Ci sono delle chiare divaricazioni che si sono provocate attraverso le varie consultazioni regionali tra le due forze di governo. La Lega di Salvini col vento in poppa, le difficoltà per il Movimento 5 Stelle. Per questo poteva essere una verifica anche probante, dal punto di vista platonico, non come il voto delle regionali, il nostro sondaggio del lunedì. Eppure la Lega perde qualche decimale, ma si mantiene ai livelli più alti, praticamente un terzo del voto degli elettori, secondo il sondaggio, ma i 5 Stelle non perdono ulteriore terreno. Vediamo insieme come è andata secondo SVG questa settimana. La Lega, come dicevo, 33,2%. Il Movimento 5 Stelle risale di mezzo punto al 22,6%. Siamo pur sempre a 10 punti e mezzo di distacco tra le due forze politiche che insieme fanno quasi il 56%. Il Partito Democratico stazionario, almeno 0,1, al 18,5%. Forza Italia perde tre decimali all'8,7%. Fratelli d'Italia, 4,3%, meno 0,2%. Poi le altre forze, più Europa, 3,1%, più 0,2%. La Galassia, alla sinistra del PD, 3%, MDP, sinistra italiana e altri di sinistra. E 2,3% potere al popolo. Verdi, Italia in comune, 1%, meno 0,2%. Questi i dati relativi al nostro sondaggio del lunedì.